Per me Divine Providence rappresenta la via, è un mix di perfezione, difficoltà, il tutto in un ambiente severo, in una delle parti più selvagge del Monte Bianco. Il 25 luglio insieme a François Cazzanelli abbiamo scalato Divine Providence, One Push, partendo da Courmayeur e ritornando a Courmayeur in 23 ore e 45 minuti. Abbiamo fatto quasi 4.000 metri di dislivello, 3.009. Abbiamo scalato 18 tiri di corda con un grado massimo di 7C ridimensionato da alcuni alpinisti a 7B, 7B+. Il grado obbligatorio rimane 7A. Il tempo è un valore importante, ma non è tutto, perché il nostro tempo arriveranno sicuramente degli alpinisti più bravi, più preparati, che metteranno meno. Tante volte conta essere i primi a farle, i primi a immaginarle, perché diciamo che una volta che esiste una performance così, i secondi hanno un riferimento, sanno che questa cosa è possibile, noi questa cosa l'abbiamo immaginata, l'abbiamo vista, l'abbiamo pensata e ci siamo riusciti. E questa cosa non ce la potrà mai togliere nessuno. Bepi, ci siamo? 50. Partito. Siamo partiti dal Sopalanga di Entreve e abbiamo percorso il vecchio sentiero che porta al bivacco della Beremba. Abbiamo raggiunto il Colle del Papa e quindi abbiamo deciso di fare il giro classico. E qua la Cufne delle Diaule. Un'alba bellissima. Qua siamo al Colmur, 5:30. Bepi, discesa dal Colmur. Siamo arrivati alla base della via dopo 4 ore e 20, 4 ore e mezza più o meno dalla partenza e abbiamo iniziato a scalare in alternato e poi facendo nei tiri più facili una conserva lunga fino alla base dei tiri duri di Divine che iniziano con un 6B dello scudo. Ha iniziato François a scalare. Ale Franz, buona. Gran piglie d'angle, scudo. Terzo tiro. Bepi che arriva in sosta. Poi a me è toccato subito il 7A, famoso tiro, infatti mi ha un po' messo in soggezione. Piglie d'angle, esercito con bel 7A. I tiri duri li ho fatti io perché in quel momento ero più in forma di François e mi sono usciti quasi tutti a vista, tranne il 7C, il tiro che qualcuno dà 7B+, qualcuno 7C. Grande prova fin qua. Ale, uscita dal cosiddetto 7B+, ma 7C alla grande. La sosta un po' così. Dalla base del piglie d'angle ci abbiamo messo 10 ore fino all'uscita con l'ultimo tiro di 6C e da lì comunque non era finita perché per arrivare in cima al pilier ci sono ancora 200 metri di terreno misto, abbastanza impegnativo. Com'è andata, Bepi? Bene. Dai, qua terreno un po' più facile. Sì. Terreno più facile, dici? Però dobbiamo mettere i ramponi adesso. Sinceramente non ci aspettavamo una parte così, una parte veramente complicata e questo ci sta rallentando parecchio. 50 metri e ce l'abbiamo fatta. Siamo all'uscita della Peterei. Uscendo tardi dalla via e con lo zero termico molto alto si sfondava sulla traccia e quindi abbiamo un po' faticato siamo arrivati in cima al Monte Bianco dopo 18 ore e 15 minuti.
quando arrivi in cima non capisci niente. Fai 2 foto, guardi un attimo attorno, ma sai che l'avventura non è finita, devi scendere, è una parte importante e quindi lì sei felice ma non te ne rendi conto. Grande baby, Bravissimo. bravissimo. A quell'orario avevamo capito che in giornata saremmo arrivati giù in Valveni. La discesa, ok, siamo andati via di un pezzo un po' più veloci, poi abbiamo rallentato, anche perché abbiamo accusato un po' la stanchezza. Discesa dal Bianco, appena passata la Vallò, ultimi raggi di sole in cima a Monte Bianco. Il più grosso momento di tensione, il più grosso momento di paura è prima del progetto. Poi quando partiamo tutti questi pensieri si dissolvono, quando sei nel match questa agitazione si trasforma in concentrazione, si trasforma in determinazione e quando parti, quando metti i piedi diciamo fuori dalla porta di casa sei concentrato, sei sul pezzo e dai il tutto per riuscirci. Divine Providence è una via che ha tante ripetizioni, ma in questo stile non ci aveva mai provato nessuno. Semplicemente il fatto di dire parto e lascio giù la roba da bivacco non sembra, ma è andare controcorrente, è uno step mentale importante. Alla fine per fare queste cose dobbiamo scendere a compromessi, dobbiamo privarci di alcune cose che da un lato ci danno una sicurezza, ma da un lato sono l'ancora che forse ti frenano e non ti permettono di vedere le cose in questo stile e di realizzarle in un certo modo. Mi dà sempre un grande senso di libertà, essere in un certo senso più sprotetto in un grande ambiente dentro una grande montagna. Ci aspetta la lunga discesa dal Gonnella. Divine Providence è stata aperta da Patrick Gabarrou e François Marsigny nel 1984, quando io non ero neanche nato. Pensare lì con l'attrezzatura dell'epoca su quello scudo mi mette i brividi. J'avais gravi l'année précédente la Bonatti Gobi, qui est au pilier d'angle à côté, et j'avais bien repéré le bouclier de Divine Providence. Et j'en ai parlé à Patrick parce que ça faisait 4 ans qu'on faisait cordée commune. Et bien sûr, lui il était enthousiaste et il avait également repéré ce bouclier. Et on cherchait la voie la plus directe possible et la plus difficile possible. Et ce sera donc Divine Providence avec François Marsigny, il y a 40 ans maintenant. Et ça a été toute une grande aventure, puisqu'on est parti évidemment dans l'inconnu complet. Moi, j'avais insisté auprès de Patrick pour ne pas prendre de speed. Je lui avais dit, si on prend des speeds, je ne viendrai pas pour ouvrir la voie. Et il avait respecté cette éthique. Il avait dit, bon, bah d'accord. Et on est parti donc juste avec des pitons, des freins et des coinceurs. Au soir du deuxième jour, à cause d'un problème de manœuvre de corde au relais, quand j'ai rejoint François sur la seule petite vie de la paroi, là, en fait, en me tirant sur les cordes fixes avec les poignées jumars, ce qu'on appelait la technique américaine à l'époque, au moment où j'ai passé, j'étais 1 mètre en dessous, tout a giclé. Moi, j'ai fait 15 mètres, bien que la paroi soit surplombante, j'ai tapé contre la paroi, je me suis cassé des côtes et je pendais évidemment dans le vide. Et moi, je savais qu'il faut absolument que je monte, sinon j'allais tomber dans les pommes et mourir, évidemment. Et donc, je suis monté. Et quand je suis arrivé, j'ai vu que là, au relais, François, qui dans les fissures avait mis 2 pitons et qui au dernier moment avait finalement ajouté un friend comme ça, parce qu'il avait vu qu'il y avait une fissure au-dessus. Sur la chute, les 2 pitons étaient partis et c'est le friend qui nous a sauvé la vie. Sinon, on était 600 mètres plus bas. Et donc après, toute la discussion le soir, entre François, qui n'est pas croyant a priori, et moi qui le suis vraiment. Moi, j'étais plus pour l'appeler Divine Surprise. Quand même, on est d'accord sur le fait que si on n'est pas mort ce soir, c'est probablement pas le fruit du hasard, mais d'une providence qui mène nos vies, et probablement parce qu'on a encore beaucoup de choses à écrire dans notre vie. La voie en elle-même était magnifique. Et quand on est sorti, bah, entre guillemets, plus riche. On avait grandi intérieurement. Tu as la chance de tracer une voie, un voyage à la fois extérieur et intérieur total, quoi. Ça me reste l'idée d'avoir mis
une petite pierre à l'édifice du grand alpinisme. Et elle revient souvent sur le devant de la scène parce qu'il y a toujours des alpinistes d'aujourd'hui qui veulent y aller. Et ça me fait très plaisir de voir des news sur Divins. Je vois que cette voie, elle reste encore actuelle. Je dirais, elle n'a pas pris une ride, contrairement à moi. Io sono nato nel 1990, in quello stesso anno Thierry Renaud ha fatto la prima libera. Pensare al dietro strapiombante che ancora oggi, ve lo posso garantire, è un palo. La forza che hanno avuto questi uomini, anche solo di vedere questa via e di poterla immaginare in libera, è stato qualcosa di incredibile. Moi, c'est ce qui m'intéressait, c'était les grandes voies, libération de grandes voies ouvertes en artif. Et celle-ci, c'était exactement dans les codes de l'escalade que j'appréciais à cette époque. Donc, j'ai dit, il faut aller voir. Voilà. Mon expérience avec Alain, je me rappelle de très très belles longueurs, magnifiques. On n'a pas libéré entièrement la voie. J'ai eu la malchance d'avoir de la glace dans les derniers mètres de la voie, où j'ai pris 2 points d'aide, parce que j'avais les doigts, je les sentais plus, quoi. Je savais plus tout ce que j'avais dans les doigts. Mais les difficultés, oui, on a fait la première entièrement libre. Toutes les longueurs, y compris pour moi, ma part, en tout cas, la belle longueur en 7B puis celle en 7C, la longueur clé. J'ai un souvenir, la longueur clé d'une voie absolument très pure, très très pure. La longueur en 7B en dessous, je l'avais fait avec le marteau-piolet entre les dents pour mettre les pitons, mais en libre. Donc voilà, en libre à vue, quoi. Il a peut-être trouvé les 2 pitons que j'ai plantés là. Pim, pim. In un certo senso mi sento anche unito a loro, loro l'hanno immaginata in libera e noi l'abbiamo immaginata in one push. A distanza di anni credo che i sentimenti e le fonti di ispirazione degli alpinisti tutto sommato non siano cambiate.